Già partire, già partire, ok, buono, giri verso lui, giri, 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 ok, ancora, prendi il suo braccio, bravissimo, bravissimo, bravo, bravo, ok, molto bene, la gamba, la gamba, la gamba, colino, la gamba, sto attivo, ottimo, rapidissimo, agganci, agganci, ok, agganci, agganci, e tiro da l'altra parte, da l'altra parte, tiro da l'altra parte, vai, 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 prendi, prendi il collo, bravissimo, dai, sdraialo, sdraialo, ok, sì, sì, ancora, bravo, vai, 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 bravissimo, Ottimo, ottimo, ottimo Paolo, va bene, va bene, ottimo, ancora, vai, subito, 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 opp, opp, ok, ottimo, bravo, bello, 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 ottimo, sì, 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 ok, sì, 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 ci vai un braccio in mano, bravo, bravo, tiralo, tiralo, bravo, dai, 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 sì, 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 tiri, tiri i bracci su. Uno, due, tre, stop! Bravo, bravo, bravo. Vai! Ancora Paolino? Ottimo, ottimo, Paolo.